lampeggia? si lampeggia ci siamo? si e lì ti posso portare io hai fatto? si certo ero dietro di te Mizzio ho dovuto dare due pedalate lo so si ma vi spaventiamo? yes stiamo su eh ma no guarda che secondo me c'è no cioè i piedi all'altro sono più larghi no no vai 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 tranquillo tu no vai tranquillo no è Vai vai Se non mi senti urlare Ah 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 stai largo stai largo guarda la curva bravo ottima meglio andrea è meglio se sta più su entro stai su stai su spettacolo città la città la città è stata sottotitoli a fare un'altra